l'immenso Fabrizio De André. Applauso. Poi purtroppo, come tutti sapete, un brutto giorno Fabrizio De André ha dato i natali a Cristiano De André, ma una cazzata doveva farla anche il maestro. Beh, De André non si può prenderla in giro perché ha scritto solo capolavori meravigliosi. Però va detto, adesso con il senno di poi, scivolò nel fiume a primavera e minchia. Dai. Cioè, la canzone di Marinella non è una canzone da spararsi le palle, no? È una canzone da prendere il rasoio e lavorarci con calma, no? Sì, una notte d'inverno prendi la lente da ingrandimento, da modellismo e ti affetti lo scroto, veramente. Perché è una canzone di un sadismo, dai, da sadica. La storia di questa ragazza che conduce un'esistenza abbastanza miserevole in una catapecchia in fondo a un bosco nella quale nulla succederebbe. Ma che cosa succede? Che arriva un principe, pensa che botta di culo, arriva un principe a casa sua, ma non solo, si innamorano e a quel punto felici fanno l'amore e muore. Dai, cioè solo un genovese poteva scrivere un pezzo così. Perché siamo pessimisti, no qua? Cioè da noi, no, se hai avuto fortuna dovrai avere sfiga. Siamo così, no? C'è la legge dello zero, se hai avuto culo, allora vuol dire che li inculate dietro l'ago. Se non eri felice non correvi rischi, quando sei morta vuol dire che qualcosa di brutto l'hai fatto, sei stata felice, cazzi tuoi, te la sei cercata, Cioè in quest'ottica capisci già, se sei felice sei fottuto, ma se trombi sei morto entro la giornata, capito? Se scopri un principe morirai nel fiume mentre torni a casa, guarda. Siamo così, per genovesità. Pensate, se De André non fosse stato genovese, fosse stato di Milano, non ti dico che me la salvava la Marinella, ma secondo me almeno prima di morire una settimana a Ibiza gliela faceva fare. Sì, gliela faceva comprare una borsa di Gucci, qualcosa, fare un po' di muovere l'economia. No, l'ha seccata immediatamente nel fiume, bellissimo, fantastico. Non ha neanche speso i soldi del proiettile. L'ha negata. Se è un incidente. Ma fantastico, se De André fosse stato romagnolo, se De André fosse stato romagnolo, la Marinella sarebbe ancora viva adesso, capito? Sarebbe una canzone allegra la canzone della Marinella. Se De André avesse scritto la canzone di Marinella in Romagna, oggi noi la canteremmo così. Questa di Marinella è la storia vera, che si è trombata un principe a primavera, e il vento che l'ha vista così bella se l'è fatta volare sulla cappella. La Sicilia, ma non la Sicilia moderna, la Sicilia, non so, quella che posso immaginarmi un po' più retrograda, tipo mi immagino l'entroterra di Enna, cioè un posto dove il tempo sembra essersi abbastanza fermato, no? Ecco, se lì fosse stata scritta la canzone di Marinella, suonerebbe in questo modo, tipo un regolamento di conti tipo: sai che da Marinella che ti contai, era una picciotta bella assai, ma feci la minchiata e aprì la porta, un strunzo sapottio ora è morta, non devi aprire la porta a nessuno, la vedo, adesso c'è questa, pensi tu. Oggi fortunatamente nelle nuove leve della canzone d'autore nessuno è così triste da scrivere una canzone come la canzone di Marinella. Nessuno, tranne il Tiro Mancino. Il Tiro Mancino ce la possono fare, perché il Tiro Mancino, tutta la produzione di Tiro Mancino è come se fosse una grande pubblicità del tavolo sublinguale, no? O dell'Exotan, del vostro ansiolitico preferito. Perché Zampaglione, il cantante del Tiro Mancino, lui scandaglia i fondali della paranoia quotidianamente e ci porta questi frutti meravigliosi. Se il Tiro Mancino avesse scritto la canzone di Marinella, oggi suonerebbe così. Se vivi tutti i giorni lungo un fiume, prima o poi ci caschi dentro, è inevitabile. Che sfiga capitarti proprio oggi che alla porta sta bussando un principe, e lui si chiederà che stai facendo, come mai il tuo appartamento è vuoto, magari penserà che sei a nuoto. Questo è un po' tipo un rapporto erotico un aristocratico, seguito dalla bagnazione, può essere fatale, meglio non indugiare sulla riva del fiume, meglio non porre troppa fede nel
Per arrivare al punto di vista creativo più lontano da quello di De André bisogna scomodare il grande Vasco. Vasco, dai ragazzi, conoscete Vasco? È un altro che secondo me prima o dopo sfonda, sì, ha fatto adesso un concertino a Modena, c'è anche il cane di Vasco qui, è un cane di droga quello lì, non vorrei correre dei rischi. Siamo sicuri? Vasco è molto diverso da De André. De André era uno che studiava, un intellettuale, vero, no? Non so se sapete che De André scriveva capolavori anche perché lui, prima di scrivere una canzone, si impadroniva di tutto ciò che c'era da sapere su quell'argomento. Studiava anche per anni e solo dopo scriveva la canzone. E questo va tenuto presente, soprattutto, ok? È uno che si caccia lì, fa la canzone. E questa differenza si vede molto bene da un'altra canzone, forse la più bella canzone sulle prostitute che sia mai stata scritta, secondo me, in Italia, che è Bocca di Rosa, meraviglioso pezzo che tutti amiamo, che racconta questa storia di questa donna da quando scende dal treno a quando poi la rimettono sul treno e poi ci sono le comari, i gendarmi, e vedi tutto un affresco dell'Italia, ti sembra di vedere un video, da tanto è preciso il modo in cui lui dipinge pennella questa situazione, no? Se Vasco avesse scritto Bocca di Rosa sarebbe completamente diversa, se Vasco avesse fatto Bocca di Rosa farebbe così, Bocca di Rosa, tipo la chiamavano Bocca di Rosa, chissà perché, cioè lui non sa neanche perché. De André aveva detto vado in biblioteca, mi informo, adesso finché non so nei precisi dettagli tutta la storia di Bocca di Rosa non scrivo il pezzo, invece infatti la chiamavano Bocca di Rosa, chissà perché, bah, so soltanto che era famosa, ci sei andato anche te, non lo so in che città lavorava, ma la gente se andava e la notizia girava e qualche vecchia si incazzava e poi un giorno le ha mandato gli sbirri per cazzarla via e i suoi amici le facevano ciao dalla ferrovia e poi lo so che voi non ci credete ma fra i clienti c'era pure il prete. Di Marinella, storia della misera ragazza che vive in fondo alla capanna e poi incontra il principe. Io penso che ce l'avrebbe fatta, sarebbe riuscito a raccontarci tutta la storia usando un terzo delle parole che usa De André, ma ce la fa lo stesso. Infatti la canzone di Marinella fatta da Vasco fa così secondo me. Marinella viveva da sola e un bel giorno toc toc, sa chi è? Vieni via insieme a me. No, però vabbè, cosa fare? Aspetta. E abbiamo fatto l'amore, sì. Guarda lì che bel fiore, quante stelle sul cielo, la più bella sei te. Ma non c'era già più e da lontano glu glu può essere utile, si chiama la sinecura. Ti lascerò in balia delle peggio paranoie, figure di merda che per tua natura normalmente attirerai. Questa lo lascio da uguale perché andava benissimo anche ai miei figli. Giocherò la tua pensione al videopoker e toglierò le pile dal telepass che non ti si alzi da sbarco. Starò a guardare quando i cani ti azzannano al barco, scomparirò quando sei nei casini, supererò le correnti gravitazionali, lo spazio e la luce pur di farti incazzare, perché sei un essere bestiale.